Presto, vestirsi, fare colazione, arrivare a scuola in tempo, mamma città tassa, fortuna che ho dormito vestito Quei vestiti sono i miei Non abbiamo tempo, mettiti i miei Aspetta, non riesco a camminare Ho funzionato meglio di quanto pensassi Stai perdendo tempo Dobbiamo accelerare, spamma il dentifricio sul toast, metti avanti i cartoni animati e fammi la doccia con latte Oh sì Oh sì Darwin, è sabato